Rinchiatavi sempre a notte fonda, con passi barcollanti sulle scale e le mani che ti scivolavano sugli orli sdrucciti delle tasche, nell'inutile e disperata ricerca delle chiavi. Mi chiamavi e richiamavi, bussando sempre più forte, fino a quando non riuscivi a svegliarmi e venivo di corsa ad aprirti la porta. Non so se fosse solamente fortuna, ma trovavi ogni volta qualcuno che ti dava un passaggio. Il tassista fuori servizio, che soffriva di insonnia croniche, o uno di quegli invasati nottambuli che sgommavano con l'auto nella nebbia. Un mattino mi avevi raccontato che un prestigiatore ucraino ti aveva caricato sul caravan del circo facendoti scomparire per qualche ora, strabiliando le balle che potevi inventarti per strapparmi un sorriso o il perdono prima che mi insidiassi al tuo posto e cominciassi a perdere le chiavi. C'erano notti in cui parlavi sottovoce, con le ombre sui muri e piangevi, le spalle che ti sussultavano come le mie che ti ascoltavo dietro la porta, ma alle 6:30, spaccate, sole, pioggia o neve, suonava la sveglia. Ti alzavi di scatto dal letto, ti lavavi come i gatti e uscivi di casa abbandonando nell'aria un'inebriante scia di brillantina. Impossibile sapere dove andassi, mentre io fingevo di dormire, come faccio anche adesso, succhiando pastiglie al tamarindo, con la speranza che mi infilino in un sacco di posta veloce verso la buca del tuo nuovo indirizzo, che ha il colore del niente e della fine di tutto. Cosa mi ha riportato qui, nel soverchiante frastuono dell'estate? Cosa cerco? Rovistando in una polvere vedova che entra nel cuore, dentro la bocca e negli occhi, che hanno visto da un pezzo come si muore in un lampo. È questo che desidero? Soffocare mentre la luce va in frantumi e si spande sulla tua parte delle coperte? All'alba, nel dormiveglio, sono caduto giù dal letto, che ho sentito più duro e stretto di una bara. Ti ho chiamata tutta la notte, e ho pregato per ore in silenzio. Più tardi ho sentito le tue mani che mi cercavano dove sei venuta meno. Ed era ancora febbraio, che preparava neve alta di là dagli scuri chiusi e sulle banchine del canale, qui, dove sono rimasto a vivere anche per te, semmai sono ancora vivo. La camera è piena di ombre che cancellano ogni luce. Ma non c'è troppo buio per andare oltre il buio che, socchiudendo gli occhi, giurava di vedere mio padre, da quell'asettico letto di ospedale su cui anch'io sono stato in viaggio, verso non so dove. Una notte di bora e neve, forse nel coma, ti ho vista che scendevi da un intercity
di ritorno da Cagne, tenendo tra le mani un quadro con il mio ritratto da vecchio o da morto, cui assomiglio sempre più ogni giorno. Non so più chi di noi due sia morto. Tutto è confuso. Il giorno, la notte e la luce che fugge via dai corpi per nascondersi nel buio pesto a riposare. Risento le mie grida che rimbombavano per le camere, le suppliche, il tuo silenzio immobile. Gli scuri frustati da un vento funesto che si accaniva dal mare, i beccheggi delle barche che sembravano lamenti, la neve poco prima dell'alba e poco altro. Quando finirà questo tormento? Questa notte fissavo come in trance una cornetta antidiluviana senza filo, forse strappata da una di quelle cabine claustrofobiche con la puzza di sigarette e l'elenco a pezzi che non si trovano più lungo i confini spaventati delle piazze. Era lì, in attesa, tra fogli sparsi e matite, sul comodino, nella mia parte del letto. Nella tua, nessuno. Il vuoto assoluto e il gelo, perfino adesso che è luglio. Dopo qualche attimo di esitazione, l'ho impugnata con delicatezza e ripetuto là dentro il tuo nome. Forse l'ho addirittura gridato, ma è arrivato solo silenzio. Non c'è linea, mi sono detto, e ho riattaccato. Mano tefonda, la cornetta ha cominciato a vibrare, buttando all'aria i fogli, le matite, e ho risposto. Ciao, ho sentito tra simili remote e interferenze. Qui sto benissimo e ti aspetto. Ti immagino su dispersi sentieri di sabbia che invece di avanzare indietreggiano, diventando sponda di canale chiusa, o Porta Vinciana, che ormai l'alba e urla da non so quale faro la sirena che annuncia la quarta e mi sveglia. Mi alzo, metto sul caffè e giro per casa, dall'ingresso e su per le scale fino alla soffitta, pedinato dalla mia ombra brevilinea e mai stanca di venire a scovarti sui muri, nella penombra che scivola nel corridoio, tra le tende scosse da un vento di mare, o nell'afa immobile di queste notti d'estate in cui scrivo le ultime cartoline al tuo silenzio, per imparare anch'io a morire. Darsi sia vero. Leggo, scrivo e ogni tanto guardo la tua fotografia, l'unica che ho conservato, carezzandola con la punta del dito mentre sorridi, e sorridi benissimo, come le volte che ti raccontavo qualcosa di divertente o una sciocchezza, se ti vedevo triste, malinconica, il muso lungo. Questo
Cos'è che non va, principessa? Ti chiedevo, sapendo che la colpa era mia, sempre e soltanto mia. Ipocrita che non sono altro, tale e quale mio padre che detestavo, finendo per imitarlo e amarlo più di me stesso. Non me la sto cavando. Affondo ogni giorno poco, invecchio, stravedo e se allungo la mano dall'altra parte del letto o su per uno spostamento dell'aria si spalanca e si chiude una porta di colpo, se mi sembra di sentire appena un respiro alle spalle o se sussurrano il mio nome da qualche parte che non vedo. E a te, principessa, che penso?